Sì, buonasera a tutti quanti, io mi alzo in piedi così ho capacità di parlare un po' più ampie, anche se non di vedere, quindi forse vi darò alle spalle un mio profilo peggiore. Vi ringrazio tutti voi per essere qua, ringrazio Baingio per avermi chiamato, per avermi messo in mezzo a questa interessante discussione. Vediamo se posso, se riesco a dare un contributo che può essere in una qualche misura interessante, in una qualche misura efficace. Di che cosa parliamo? Parliamo di illustrazione, parliamo di lingua, parliamo di un poeta, parliamo di dei personaggi, parliamo della storia sarda. A casa mia, per essere precisi, nel mio studio c'è un libro che credo sia nelle case di molti di voi, che è molto interessante, che si chiama La civiltà dei sardi di Lilliu. Un libro completamente superato per quello che riguarda i testi, per quello che riguarda le risultanze delle analisi, però è un libro fondamentale e che riguarda essenzialmente il periodo nuragico. Quindi la civiltà dei sardi è il periodo nuragico. Luigi, che è un amico di vecchia data, perché è l'assessore di San Miguel, ha raccontato che cos'è Saglietesa Sardegna, come si arriva a Saglietesa Sardegna, non ha potuto, se non l'avrebbe fatto, avrebbe raccontato cosa succede dopo lo Saglietesa Sardegna, cioè il biennio rivoluzionario sardo, che viene esattamente 6 anni dopo la rivoluzione francese. 6 anni dopo la rivoluzione francese, in un periodo nel quale non c'è internet, in un periodo nel quale praticamente non c'è la stampa a grande diffusione, in cui la stampa è illegale. Avete presente il famoso barone Zatirania che viene canticchiato senza neanche capire di che cosa si parla, questo mottetto divertente, no? Un po' come quando cantiamo l'Anelli sbattendo le mani e cantiamo sbattendo le mani che quelli avevano fame e mangiavano pane di fango, no? E siamo tutti felici mentre lo facciamo. È bellissimo. Viene stampato in maniera clandestina, quindi sono anche anni, ovviamente non l'Anelli dell'800, mi riferivo all'inno di Francesco Ignazio Manno, patrono usato da Giuseppe, no? Sono anni molto molto interessanti. Allora magari la civiltà dei sardi è anche quello. E nel mezzo che cosa c'è? Ce l'ha ricordato Baingio quando ha parlato elencando i personaggi storici di tutta l'epopea arborense, di tutto, non solo l'introduzione della stampa, e quindi l'arrivo di questa figura che io amo molto, che è Hieronymo Araola, che è veramente un personaggio estremamente interessante. Allora magari è anche quello la civiltà dei sardi, magari anche l'arte che i sardi riescono a produrre durante tutto il periodo spagnolo, dove vengono prodotti, tra le altre cose, delle cose che noi dovremmo sapere, tipo il più grande retabolo esistente al mondo. Così, magari non è il più bello, però il più grande, dovremmo anche magari saperlo, un semplice fatto di costume, che è il retabolo maggiore di Ardara, che è all'interno di una chiesa che si chiama Nostra Signora del Regno. E di quale regno? Del regno di Torres. Che cos'è il regno di Torres? Allora, come vediamo, questa civiltà dei sardi, che forse non è solo quella nuragica, per quanto sia anche quella nuragica, ci mette delle domande. Delle domande cerchiamo di dare delle risposte. Che cavolo è questa civiltà dei sardi? Possiamo farlo in tante maniere. Possiamo farlo analizzando la lingua, che è molto interessante, perché la lingua è perlomeno due cose. È un veicolo comunicativo diretto, nel senso che io imparo l'inglese e posso parlare l'inglese, oppure è un veicolo culturale indiretto, nel senso che per quanto io possa imparare bene l'inglese, non è una questione neanche di come lo parlo, ma la lingua che parlo non avrà gli stessi significanti di uno che è cresciuto con quella lingua, magari con una variante minoritaria del, che cavolo ne so, del Sussex, di qualcosa di simile. E magari troviamo qualcosa, questo molti di voi sono artisti, molti di voi sono persone che hanno confidenza con la storia dell'arte, magari lo troviamo all'interno dei fenomeni artistici. Uno dei fenomeni artistici più interessanti, sicuramente non perché possono dire, sicuramente uno dei 2 fenomeni artistici sardi più interessanti del Novecento è l'illustrazione. Per parlare di questa cosa devo dire 2 parole veramente 2 per spiegare che cos'è l'illustrazione, se non lo riusciamo a inquadrare. L'illustrazione non è pittura, non è
quell'arte che va tanto di moda facendo i figli nel dopo 800, no? Dell'artista che si alza la mattina, allora c'ho i suoi pattini d'animo, sui pattini d'animo, li mette su una tela, eccetera. No, l'illustrazione risponde alle delle precise, dirette dinamiche di mercato, prima quanto adesso. Sì, è un prodotto d'arte, quindi ha uno spazio d'azione libera, ma deve rispondere a delle precise indicazioni. Un po' come era l'arte e come è stata l'arte nei secoli fino ad avanti ieri, quando venivano fatte le pitture parietali all'interno delle chiese e via dicendo, via dicendo, via dicendo. L'illustrazione in Sardegna parte nei primi del Novecento con una rottura. Quando ho fatto l'illustrazione sull'Umpira, che è una china, ho messo proprio, come diceva Benjo, come ricordava Benjo, un po' queste sfide che avvenivano con Antonio Cubeddu, perché Antonio Cubeddu, diciamo che gli passa il testimone. Antonio Cubeddu e tutta quella cricca che erano Gavin Conte, che erano tutta quella compagnia là, fondano, questa è una cosa che in pochi sanno, cioè le gare poetiche come noi li conosciamo vengono fondate un giorno, un'ora. Fabio, che è molto più come dire, mnemonica, esistente, è molto più mnemonica la forma, no? Si ricorderà anche il giorno, verso la fine dell'800 queste 5 persone fondano la gara poetica così come la conosciamo noi, che è una gara a premi, cioè nel quale uno si porta via il bottino, è una cosa modernissima. È l'idea che noi abbiamo della Sardegna, cioè di cui parlerò oggi. Quando noi pensiamo a poeti improvvisatori, pensiamo a una cosa che si ripercuote uguale da secoli nel corso dei millenni, invece no. Le stesse cose che noi riteniamo le più tradizionali possibili sono state elaborate, cambiate, scientificamente innovate a secondo degli anni. Fin quando venivano tenute vive, venivano innovate, perché l'unica maniera che sia di tenere viva una cosa è innovarla. E quando la chiudi sotto una teca, con tutto rispetto per le teche perché i musei servono, però questo mi sembra un museo vivo, questa è la cosa che mi piace molto, e quando la metti sotto un museo, sotto una teca con l'uovo, un po' come il pane e il formaggio della casa museo di Grazia Deledda, che non li puoi mangiare. Sono pane e formaggio, ma c'hanno tanti di quei conservanti per mummificare i casifoni che non li puoi mangiare, se no muori tu e resti mummificato a vita. E l'illustrazione del Sardegna del 1900 si pone un pochettino in questa maniera qua. Diciamo che allora esistono degli studi molto interessanti su questo, sicuramente il volume più interessante, ve lo dico subito invece che alla fine, sarà sulle varianti del